Questa sera signori, oltre a questa veloce dimostrazione di come nell'età ferugale venivano i sagrati cavalieri, scenderemo insieme al gruppo Archeria Varano e Piamarino e ai vostri bravissimi tamburini di Visso. La battaglia è una battaglia più importante nei vissani contro i vicini, nata per un pezzo di legno, per una pianta strappata, a sentir loro, da parte di un concatino di Visso che stava lavorando a terra. Grazie. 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 Muovete. Grazie. Torneremo. Torneremo e in forza. E in forza e torneremo. Ah, torneremo Vado a abbracciarli, confesi. Sì, non è che il pezzo è dentro, ma è che il pezzo è dentro, ma è che il pezzo è dentro. Ma lui sa recito, un po' recito, quindi non mi fa parlare bene. E qui, quello che è importante è arrivare. Sì, sai che canone? Aspetto, eh? È comodo, eh? Ha il problema, magari c'èæri comodo che non c'è voluto? Aspetto a questo momento, per due tardi. Also, così dalla sua è avvita прai e ragazzano? Te ne Aha è proprio scontabile Abbracci 980, Sì, è arrivato. Sì, è arrivato. Sì, è arrivato. Ah, non male, andiamo a scambio. Sì, è arrivato. Sì, è arrivato. Ormai la riva. fronte 5 una musica stanza di un uomo alla piazza ci sono 4 gatti guarda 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 al basso guarda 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 guard Vieni! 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 seconda linea prece bianca di fuoco accende il bocchiato intermaggio Vieni! Let's go! Seconda linea, arriva a questa terra! I piedi! I piedi! I piedi! Non si è divertirsi. Non si è divertirsi. Non si è divertirsi. Pronti a muovere! Come sul luogo. Pronti a muovere! Pronti a muovere! Pronti a muovere! I piedi! E voi lo motivati, pronti? I piedi! Non cartearlo fermi! Avanti! Eeeeeee! ENDE! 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 I piedi! Il piede, il piede, il piede, il piede. Prezzo! Prezzo! Avanti! Vieni! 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 Il giro va a dare un passo. Prezzo! Incolcare! Provo! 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 Ambrito! Provo! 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 Pronti uomini! Passo! Avanti! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!